Razzismo Cammino per strada e uno sguardo mi trafigge. Mi fissa una donna dagli occhi azzurri, vitrei. Mi maledice nel silenzio più profondo. Mi disapprova senza sapere. La infastidisce come parlo al telefono. Sto dicendo che passo a prendere le lasagne per cena. Lo dico con un accento diverso dal suo. Cammino per strada e lancio uno sguardo. Un uomo riflette i raggi del sole con la sua pelle. Il suo odore non mi piace, non lo riconosco. Il suo odore non è come il mio. E non è vero che la sua pelle riflette la luce, o almeno non lo fa nello stesso modo in cui lo fa la mia. E io lo odio. E quella donna odia me. Io non so perché. Lei non sa perché. E io lo odio. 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 E io lo odio